Saludiamo, oratori, oratori, ordini, grazia, ordini, grazia, oratori, ora Giovedela, minori, grazia, indiesernì, grazia, Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, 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 Sì. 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 Sì, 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 Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. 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 Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. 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 Ordinici, tagliadini, muraturi, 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 muraturi. Pessere, salutare, vabbè, giusto, tagliadini, tagliadini, pronti, tagliadini, muraturi, vabbè, pessere, giusto, immediatamente, minaturi. Pessere, muraturi, muraturi. Pessere, muraturi, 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 saluta. Pessere, muraturi, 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 muraturi se si fa combattere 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 ordini natura morato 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 si signore combattere si attaccavo si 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 si